Vi ho parlato tantissimo dei labello, li abbiamo provati quasi tutti, oggi però vi parlo di alcuni dei miei balm preferiti di sempre, quelli di Brochet Di questi sei balm, quattro sono diciamo trasparenti, i due invece colorati, sono tra i miei preferiti perché nutrono le labbra e le lasciano belle morbide a lungo Non sento la necessità di riapplicarli in continuazione, le fragranze sono meravigliose, questo al cocco è il mio preferito Sento proprio una bellissima sensazione di sollievo quando li applico e questo è il risultato a livello estetico Di questi trasparenti c'è cocco, vaniglia e il classico al carité e questo che in realtà non avevo mai provato, Fleur de Pre, sono il primaverile, questo è buonissimo Passiamo quindi a quelli colorati, arancione, questo è al mango se non erro esatto, molto scrivente, bellissimo, non so se avete visto i video sui labello, quelli risultano più lucidi Questo è bellissimo già così per uscirci ma vi faccio vedere una cosa, bronze and glow di Tilap, questo può essere usato anche sulle labbra, impreziosisco con l'illuminante, guardate che bello Ed infine lampone, bellissimo raga lo amo, fatemi sapere nei commenti se li avete provati e qual è il vostro preferito